La Réunion, Valer del Trek La Réunion, Valer del Trek Come è andato il Trek? Eh, insomma... Beh, ce l'hai messo tutte però Un dato aspettato L'uomo canti, te l'hai visto? L'uomo più pulito del mondo dopo il Zer Trek La Réunion, Valer del Trek La Réunion, Valer del Trek Ma perché tu sei il cambio aperto? Non sei più Ma perché sono le fatture? La Réunion, Valer del Trek La Réunion, Valer del Trek La Réunion, Valer del Trek Ocemosi Ad la Réunion Il Trek Che è un can! Allora, ciao! Ciao Ciao! Ciao Entwickii Ciao Grazie Grazie